5, 4, 3, 2, 1, via! 56 sinistra su crinale, 80, 5 destra su crinale, iningannevole 4 sinistra, 2 destra su crinale, lunga, centro viato su salto, 50, 6 sinistra su avvallamento, 200, intornante non visto a sinistra, apre, 120, 6 destra su crinale, lunga, 250, intornante non visto a sinistra, intornante aperto a destra, in salita, 100, non tagliare, 5 destra, in 4 sinistra lunga, apre, rallenta 4 destra su crinale, dosso, intornante non visto a sinistra, intornante a destra, apre, 50, 4 destra, molto lunga, stringe, non tagliare, in 4 sinistra, molto lunga, stringe, 3, in 4 destra su crinale, lunga, stringe, in 5 sinistra, in 4 destra, stringe, 60 su crinale, 6 sinistra, 50, intornante a destra, attenzione, non tagliare, intornante, intornante aperto a sinistra, 120, sul crinale, angolo retto a destra, apre, sul crinale, 200, tieni la destra in 4 sinistra, apre piatto sul crinale, in attenzione, tieni la destra sul crinale, vieni la non tagliare, 4 sinistra lunga, stringe, 3, stringe, tieni la destra su 50, 6 sinistra, 100, 4 destra, stringe, su crinale, 120, 3 destra, stringe, tieni la destra, 4 sinistra, molto lunga, apre sul crinale, 100, 4 destra, non tagliare, in 1 sinistra, 200, non tagliare, 4 destra lunga, allenta, 30, non visto, angolo retto a sinistra, apre sul crinale, in salita, in 5 sinistra lunga, in 5 destra lunga, stringe, 3, non tagliare, apre, 100, 4 sinistra, stringe, su Dossi, 50, tieni il centro sul crinale, 50, non visto, angolo retto a sinistra, 160, rallenta, tieni la sinistra sul crinale, in sciccani in presso sinistra, stretta, 2 destra, 2 sinistra, 130, sciccani in presso destra, stretta, 2 sinistra, 2 destra, 150, in crinale, e angolo retto a destra, non visto, non tagliare, 120, 4 sinistra lunga, stringe, 50, non visto, 1 destra, 120, non visto, 1 sinistra, 80, 6 destra lunga, in 5 sinistra, 80, finale, 50, non visto, 3 sinistra, apre, 50, finale pianto, 120, finale, e non vista, 3 destra, non tagliare, su crinale, apre, 250, ballamento, in angolo retto a destra, non tagliare, 50, per sinistra, non tagliare, apre, e 5 sinistra, 150, rallenta, 6 sinistra, su crinale, in 1 destra, non tagliare, 120, finale, in 6 destra, molto lunga su crinale, 100, finale pianto, 120, tornate a destra, partito intorno a covoni, in 6 sinistra, in 6 destra lunga, apre su crinale, in 4 sinistra lunga, in 4 destra lunga, stringe 3, non tagliare, in 5 sinistra su crinale, 100, 5 destra, 100, 5 sinistra, apre su crinale, 80, 6 destra, molto lunga su crinale, rallenta 30, 1 sinistra, non tagliare, 30, non vista, angolo retto sinistra, apre, 200, pianto, crinale lungo, 80, 6 sinistra, 200, pianto, grande salto, 120, pianto, crinale, 100, crinale, in 5 destra su crinale, trallenta 6 sinistra, in un visto angolo retto destra, 100, non vista, angolo retto destra, 120, crinale, in 6 sinistra lunga, 70, pianto sinistra su crinale, 100, 5 destra lunga, stringe, in 5 sinistra lunga, stringe, sul traguardo, 180, allo stop, ... ... ... ... ... Grazie a tutti.